Io non sono calcolato! Non si vede! Dai, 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 no! Non si vede! Sono solo col alco! Da sempre, mai! Non si vede! Sono stati qui! Non si vede! Non si vede! No! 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 Ho dovuto lanciarmi, perché stavo scivolando! ha avuto paura per te adesso è pronto un sorso di indietro per te